se il massimo salve tutti benvenuti nel festival oggi giocheremo a minecraft trollanti a punto hit troyan Oggi giocheremo a lucky wars andiamo a lucky wars qui c'è scritto in olandia ma di là c'è scritto qui dovete ecco qui lucky wars qui è con la w l'altro con l'ex fatto con l'ex dell'altro guarda che brutto si i capelli un capello in tubo si capisce un tubo qui sono le bandiere sempre su questo sempre qui no perché dopo si no oh no benvenuti in questo qui questo prendono roba perché fa così fa così prendo l'eropo i maestino i semi puri sì c'è un senso il problema è mai se tanti fa mai si usavano per contare i suoi te per soldi si come soldi Scusate il petardo che faccio Ma che cavolo fai Quando si uccide fa così Quando si muove Cos'è? Un qualcuno che sta pesciando Un qualcuno Metta l'acqua Del Vabbè Del fiume Lo stesso rumore fa I maiali I maiali I porchi maiali I porchi I porchi Kangoo Eh Ma perché trovo sempre fuoco Qui Non c'è Non trovo niente Buio Fai gare Per adesso C'è Sembra Sembra acqua Sembra da pattinaggio C'è Temporale Ha scorgato Dio Ha portato il fulmine O te Com'è di temporale E' venuto il fulmine Perché quando fa il temporale Trema Temporale Ha portato il diavolo Quando urla il diavolo Fa il temporale Perché qualcuno Sta cucinando Nel suo Nel suo Nel suo Nel suo padella Nel suo Nel suo vasetto Svece di vasetto Aiuto Aiuto E' il colpo di questo Temporale Che è venuto Mi ha spaventato Mi ha fatto cadere Ma perché Mi ha fatto cadere Buonotte Ma chi è notte Semplicemente una notte Perché buonanotte Occhi storti Conti colori Occhi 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 Ingannato Dosta Scusate No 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 Non è che è venuto così Ma è il maiale Il porco maiale che fa così Ancora Basta È rotto Basta Smentila Di arruttare E E quello sembrano delle torte Delle torte con Un po' di candele Che uno ha compiuto Quella in l'anno E hanno messo Tutte quelle torte Le hanno fatto Per comprare Sì per lui Guarda quante torte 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 Un compleanno a te Un compleanno a te No, ma è vero, sembra uno direttore Quella, soprattutto quella Quella, quei tuoi Non quei te, quei tuoi Ancora, vedete, lo diamo Come ti dice Di video, video Che si ferma il cuore Il cacchio e il cervello Il cacchio del cervello Ti esplode e mori Perché quando ti incazzi Dopo ti esplode tutto Ti vengono altri Ti trasformano in tanti Per quello che tu Ti ammazzano Non è vero Ti ammazzano te Poi ammazzano i dieti E poi fai fuoco a te Ti bruciano Ti bruci Ti bruci vivo Quei tuoi cazzate Quei tuoi vinchiate Guarda Cos'hai petardi Fuoco Petardi Pure cos'è Ancora Non c'è nessuno Oh, molto bufa Quando L'ho beccato Mi aveva fatto andare là Mi aveva portato là Ciao a tutti Ho vinto questa partita Grande Non ho vinto Non ho vinto L'ho vinto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti